I trumpisti d'Italia esultano così, Beppe Grillo si esalta per la vittoria di Trump. Di un'epoca, è l'apocalisse dell'informazione, della televisione, dei grandi giornali, degli intellettuali, dei giornalisti. E questo ha fatto un vaffo generale, questo qui ha fatto un videi pazzesco. Tuttavia, aggiunge Grillo, nessun paragone tra lui e Trump. In un'officina io ho fatto il saldatore, sono fatto il comico, mi sono fatto una posizione da comico col mio lavoro. Non ho niente a che vedere con i miliardari. Ma similitudini tra i 5 Stelle e il popolo americano che ha sostenuto Trump ci sono, nessun legame con i cosiddetti poteri forti, alta finanza e banche, un rapporto diretto invece con i cittadini, soprattutto della classe media. Questo significa che di fatto i sondaggisti non hanno dato peso alla possibilità di Trump, forse per paura, diciamo anche per esorcizzare la paura della vittoria di Trump, l'hanno sottovalutato, chissà se appunto con intenzione o meno. E il Movimento 5 Stelle in tal senso è stato sottovalutato allo stesso modo, per questo viene fatto un accostamento in queste ultime ore. Ma ad esultare sono anche i sostenitori di Trump della prima ora, come Salvini. Segretario, un godimento della sì, verità. Assoluto, assoluto. Contro tutto e contro tutti, assoluto. Quindi ha dormito bene, non ha dormito, ma... Ho dormito poco, ma ne è valsa la pena.